dammi il mio piccone dammi il mio piccone dammi il mio piccone mi sto alterando dammi il mio piccone dammi il mio potutissimo piccone basta io me ne vado dai andrò guarda ciccione che mi dà il kit piccone no sai che blackheart ha inchantato il kit piccone con xk4 dai accetta il trade dammi sto piccone che puttana troia il piccone il piccone wolf digli qualcosa ma che si deve dare il piccone raga buon bando uno stronzo oh che è che poca scusa cazzo pochi ma non arriva uno stile è il piccolo da me stesso vede lui è uno di quei ricchioni che si approfitta di me però io mi approfitto di più di lui wolf cosa vuoi dammi il mio piccone puttana zoccola ci stavo credendo no se poi te lo dà il problema deve chiederlo dritti ah perchè hai dei diritti si si lo usiamo insieme vai dammela ma aspetta che cazzo stai facendo ma che cazzo stai facendo ma che cazzo stai facendo rà metti la roba Mamma Guarda che adesso fa di nuovo ricchione Basta Io non sono più tuo amico, stronzo E non ti chivo più Io non sono più tuo amico Però, stronzo, ammazzo Basta Finito Hai chiuso con me Ma vaffanculo No, basta Basta, è chiuso Oddio, stronzo Dritti, bannalo, sto figlio di puttana Ma cosa? Wolf, ti diverti? Mi danni il piccone Mi danni il piccone Faccio meno di 10 FPS Oh, facciamo così 240k token più 3Q Quanti token hai? Tanto per Ciao Uau Que logro Di Aguanto Role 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 Vieni davanti, vieni qua davanti No! Ho failato Mi dai il mio piccone, dio Sì, certo Dai Sì Mi hanno dato system Non è vero Se vuoi prendertene due stack, vuoi prenderli tranquillamente Sì, per forza guardati tutte le mie casse Sarebbe molto divertente se tu mi dasse il mio piccone Non ti tolgo Dai No, tranquillo E allora bustami Non rompere il coglione Ma basta bustare Ma fa un culo Mi dai il mio piccone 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 Ma che devo stare roba ma è la roba comunque coglione ti ho chiuso ma come? ma no ma dai ma è una merda aspetta vuoi fare una roba? è una roba stronzissima vuoi fare una roba cattivissima fra? guarda tipo te hai un composer? no sei serio? davvero hai un composer? si dammi dammi il composer no traffidati di me questo è il modo per far incazzare le persone non piazzarlo allora guarda vieni al ph di am si corra ragazzo ti chiamo am si corra ok io in questo ph praticamente sono no mi ha detrastato merda vabbè a parte il fatto che volevo rubargli una piantina ma sai sai che sei io piazzo il composer? vabbè vuoi ne allora fammi una cosa guarda andiamo al tuo ph no porca io non andiamo al tuo ph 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 al tuo ph non al mio viene al tuo ph dio viene al tuo ph brutto vedere il fogliettino il posto in cui di solito c'è il mio piccone vuoto vieni qua dove ci sono le piantine che cazzo non ti tocco le piantine vieni